Sguardo vellutato, avvolta nel tuo manto immacolato, come una fata in cerca dell'amore, più dolce ancor del nettare del fiore. Somigli tanto all'angelo radioso che mi sussurra dolcemente in sogno. Se mi propizi un bacio con ardore, avverto un vago fremito nel cuore. Aleggia quel sapore di magia se offri i bianchi fiocchi con poesia. Arde il mio cuore intento a palpitare quando apri la corolla per danzare. Sospiri come l'onda voluttuosa del vento che accarezza la mimosa, finché divampa nel piacere e scioglie il miele al palpitare delle foglie. La rosa della borgia civile.
Sono sempre stato un apritore di piste e anche oggi, da vecchio, sono rimasto tale. È un bisogno di ordine, direzione. Vado nel bosco, rastrello le foglie, pulisco e torno alla stalla. È un ordine decisamente fragile, senza punti esclamativi categorici. Il ciclo della natura ricomincia ogni anno da capo e io rispondo sempre all'appello con gerla e rastrello, falcetto e roncola. Ho iniziato presto a guidare direzioni. Eccomi qui, molti anni fa, ad aprire la colonna di una processione. Simile a un Don Chisciotte lancia in resta, un crociato, un cavaliere medievale armato di sacri vessilli, fendo l'aria tracciando la strada come la prua di una rompighiaccio nell'Artico, seguito da una marea di gente traballante. Per un bambino è un ottimo allenamento stare davanti a fendere l'aria anche su percorsi collaudati come quello ovvio dalla chiesa al cimitero. Ti dà l'istinto del capobranco. Anche la mia formazione musicale nacque nell'ambito sociale e delle cerimonie religiose. A tenere la rotta della gente radunata in chiesa, in questo caso era il sacrestano, e le sue performance più impressionanti si svolgevano ai vespri domenicali. Si era ritagliato un ruolo di attore protagonista come solista della confraternita e dava il meglio di sé nell'incipit del Magnificat. Se un forestiero fosse entrato in chiesa nel momento dell'attacco musicale, avrebbe pensato sicuramente di essere in presenza di un ubriaco. Seguendo una scala cromatica del tutto personale, cominciava ad arrampicarsi verso l'alto con un crescendo scoordinato, più simile ad una sventagliata di mitra che a una salmodia, fin quando sul quia respexit humilitatem l'assemblea irrompeva esplosiva a riprendersi la parte, travolgendo il gorgheggio sgangherato del sacrista. Alla fine anche lì si trovava una direzione. Ogni domenica pomeriggio la cerimonia dei vespri era così ben codificata che nessuno aveva da ridire sull'urlo folle e scombinato del sacrestano, più simile ad un'imprecazione che ad un'esplosione di meraviglia nel mistero. Non è che passassi in chiesa tutto il mio tempo. C'erano altri ritmi musicali che arrivavano allora da oltreoceano, ritmi frizzanti, veloci, ad indicare la direzione di un mondo giovane e pieno di promesse. Si inserivano su un tessuto musicale che non era mai scomparso del tutto, quello delle orchestrine popolari o anche di semplici gruppi di amici appassionati di musica, che si radunavano di tanto in tanto intorno a qualche strumento per inventarsi un mondo di suoni personali e fuori da ogni schema. Capitava così che anche nei quartieri più poveri di Lecco uscissero da finestre suoni melodiosi di violini, mandolini, fisarmoniche, ottoni. Era un tessuto popolare scoordinato ma determinato a credere nel futuro, dopo una guerra devastante che aveva messo in ginocchio tutta Europa. Ma il vero incontro col mio strumento personale, il flauto di Pan, avvenne perché colpì il mio immaginario di bambino. C'è lei che non le fa mangiare? Mi sa un po' mangiare il gatto. Oh, così il gatto? Sì. Me che non si mangia un po'. Lo portavano e suonavano omoni vestiti di nero, imponenti, che arrivavano al cascinale nelle nebbiose giornate d'inverno
a intonare storie che erano il mio libro delle saghe. La mia fantasia di bambino aveva il ritmo dei suoni profondi delle canne soffiate dei flauti e il colore delle storie popolari. Oggi capita che le bande di flauti vengano schivate indifferenti dalle macchine. In città sembrano a volte dei marziani che scendono da altri pianeti, sacrestani ululanti in un mondo che non ha più tempo. Ma appena vedo uno stendardo fendere l'aria cittadina, il mio antico spirito di chierichetto apripista si rianima. Ecco cosa vedo nel loro camminare, una voglia ostinata di difendere un mondo lento, organizzato su valori senza tempo, diretti e facilmente comprensibili. E come Don Chisciotte tra i fantasmi di un mondo estraneo che ti investe, viene da ricordare quel passo del romanzo. E così dicendo, e raccomandandosi di tutto cuore alla sua dama Dulcinea, chiedendole che la soccorresse a quel passo, ben difeso dalla sua rotella, con lo stendardo come lancia in resta, muoviamo all'assalto, al gran galoppo di Ronzinante, attaccando il primo mulino che ci è innanzi. Ma di eroici cavalieri non abbiamo più notizia. Proprio per questo, Sancho, c'è bisogno soprattutto di uno slancio generoso, fosse anche un sogno matto. Vammi a prendere la sella, che il mio impegno ardimentoso l'ho promesso alla mia bella, Dulcinea del Toboso. E a te, Sancho, io prometto che guadagnerai un castello, ma un rifiuto non l'accetto. Forza, sellami il cavallo. Tu sarai il mio scudiero, la mia ombra confortante, e con questo cuore puro, col mio scudo e Ronzinante, colpirò con la mia lancia l'ingiustizia giorno e notte, come vero nella mancia che mi chiamo Don Chisciotte. Thank you.
Don Chisciotte, Don Chisciotte, io sono ormai vecchio, con problemi ben più pratici del teatro di marionette da scombinare. Il rastrello che si rompe, le capre che sfondano il recinto, la siccità che brucia il raccolto, la troppa acqua che lo annega, altro che Dulcinea del Toboso. Eppure, i miei nipoti alla sera, dopo la stalla, schiacciando un bottone su quella specie di televisione che è il computer, mi aprono lo sguardo su altri flauti e altri Don Chisciotte nel mondo, che fanno del suono di fiato una ragione di vita. È come se esistesse una consorteria universale di suonatori, ben in mostra e disponibili a farsi sentire in ogni momento del giorno e della notte. Il suono del flauto è come il respiro. Fu quello che ci insegnò un capo indiano ad un incontro di gruppi folcloristici in Francia. Il fiato non si può tramandare come una preghiera, una poesia. Si può solo condividere. Puoi certo imparare, perfezionarti, ma lo spirito del vento devi averlo dentro. E allora guarda gli suonatori, cavalieri erranti di società differenti, sognatori che affidano al vento il segreto dell'orologio, del tempo che passa inesorabile. Tutte le musiche del mondo sono ricche e complesse. Anche quelle che sembrano le più primitive sono depositarie di una cultura, un modo di rappresentare la complessità del mondo. Le costruzioni sonore esprimono sempre il sedimento delle tante esperienze emotive e sociali di chi le fa. È più facile comprendere la musica degli altri se si suona uno strumento simile. Ci rende più facile decidere con chi ci identifichiamo e con chi invece desideriamo non avere nulla da spartire, perché la musica non è mai neutra, ma discrimina, indica direzioni a volte intransigenti. Nella fonosfera di suoni e rumori della società moderna, lo strumento a fiato riporta la sonorità che possedeva già il mondo antico, voci ormai mute per sempre se non vengono coltivate. Ma non pensiate che io sia poi così ignorante di tecnica musicale. Uso il flauto, ma anche altri strumenti, e così fanno molti miei compagni di banda. Mi viene in mente il trattato di strumentazione del grande compositore Hector Berlioz. Opera didattica, sistematica, ordinata, metodica, che aiuta i compositori ad usare efficacemente gli strumenti musicali, i vari timbri sonori e gli impasti strumentali affinché diventino un solo grande organismo, l'orchestra. Nell'orchestra ci sono frasi melodiche che risultano facilissime per l'oboe e impossibili per l'arpa. La banda di flauti rispetto ad un'orchestra ha inconvenienti evidenti, una sola timbrica, estensione di scala limitata nelle modulazioni. Il campo di sperimentazione rimane però aperto, e col nostro maestro tentiamo strade a volte complesse ma percorribili. Il maestro fa da perno e noi da stantuffi per un motore che pian piano romba sempre meglio. Guardateci alla prova. Thank you.
pa, staccate, pa. Poi esistono sonorità nascoste, che ognuno va a cercarsi come vuole e quando può. A volte il segreto della musica lo cerco qui, tra le canne di ghiaccio che fanno eco a quelle di pietra. Diventano acqua che dondola i suoni, calcare che diventa fattezza di esseri soprannaturali che soffiano, soffiano e disperdono al vento la canzone del tempo. Nell'immaginario letterario Lecco è legata al suo lago, a una montagna dalla forma inconfondibile sullo sfondo e a un addio di due fidanzati in fuga perseguitati da un bullo dell'epoca. Molti dei gruppi musicali lombardi ricalcano questa suggestiva icone di Lucie sognanti e Renzi focosi. Ogni giorno scolaresche invadono la Lecco dei promessi sposi, inventano a piedi la strada del romanzo, guidati dalla bussola potente dell'immaginario. Restano in contemplazione della statua del Manzoni, annusano profumi di pane del perdono a Pescarenico, mentre un traffico caotico inghiotte una città cresciuta in modo disordinato e troppo veloce dopo la chiusura delle grandi ferriere in attività nella prima metà del Novecento. Lecco non ha un'anima unitaria, non sa nemmeno vendersi ai visitatori, perché non ha una tradizione di turismo. È lontano 1000 miglia dal Garda, dal Lago Maggiore, ma anche dalla sponda sorella dell'Ario che sa parlare tedesco. Forse la strada della riscossa deve saper risalire la sponda del Gerenzone, fin su alle vecchie miniere di Resinelli, alla ricerca di quella consonanza nella laboriosità silenziosa e invisibile che ha caratterizzato da sempre la gente di questa terra. Fatica ed emigrazione, sudore e metallo, echi lontani di mondi che hanno lasciato traccia ancora una volta nelle canzoni, nelle ballate popolari, sentimenti raccontati in modo schivo, sommesso, ma con la potenza del grido, dell'urlo di chi il pane quotidiano l'ha dovuto strappare alla terra con pale e piccone, senza sconti di sorta. Nino, ferme scarime! Senti amore, la mia canzone. Il reticolo di miniere della terra manzoniana è discreto, defilato. Devi camminare a lungo per raggiungerne le entrate. Per secoli, solo il fumo polveroso del materiale che veniva scaricato per la valle fin giù a Ballabio faceva segno evidente di lavoro. La fatica e il sudore, quelli no.
da sempre sono rimasti sottoterra, silenziosi. Il canto è la forma più semplice di poesia e la musica è lo strumento che la gente incolta usa da sempre per affrontarsi col mondo, cercare di dominarlo, quantomeno renderlo accettabile. Passare un giorno sottoterra, anche senza piccone e badile, è abbastanza per disorientarti. In fila indiana, sparando note di flauto sulle pareti un tempo graffiate a cercar galena, farne uscire le parole strozzate, rianimarle per farle rivivere. L'accecamento della luce che riappare ti stordisce e infine racconta di una realtà che non ti appartiene. A te, miniera, a te. Basta girare la faccia sulle miniere degli altri, anche quelle di oggi. Ho sentito però canti anche lì, per fortuna. La voglia di raccontare è sempre più forte di ogni rumore di maglio che stritola i giorni e strozza l'aria nei polmoni. Il mio rapporto col flauto è istintivo, legato alle giornate burrascose di inizio primavera, quando il vento ulula tra le canne e anche l'acqua modula armoniche quasi impercettibili, ma reali. È l'acqua il vero punto d'arrivo del mio senso musicale. Io non l'ho mai visto il mare, ma i Picet nelle loro uscite sono arrivati fino all'oceano. Lì mi piacerebbe arrivare se mi sarà dato ancora tempo. Il mio flauto, la distesa d'azzurro, ed un'alba infinita dove poter modulare un suono così profondo da essere sentito anche dalle megattere dell'Artico. Sono solo un vecchio contadino, ma non ho ancora smesso di sognare. Scintilla di mille colori.
vita è l'amor, e mentre la volta nel cielo, la manda d'un cantico re, l'onda placida, lieve mormora, la più bella canzone del mar. Alba sul mar, pietà ritorna, si mormora, il mare.